Saluti cari da Mauro Casciari, questa luce infernale che vedete sulla mia faccia non è il sole di Napoli che mi ha brucicchiato, è che questa è l'illuminazione qui in Piazza del Gesù che illumina naturalmente il palco alle mie spalle, sul quale fra poco arriverà Nino D'Angelo, mito della canzone della sceneggiata napoletana. Castaldo e Assante, che lo intervisteranno, sono già sul palco, li vedete, e se non li vedete immaginateli. Adesso noi aspettiamo Nino, ci fiondiamo dietro e facciamo qualche domanda e mostriamo anche un video fantastico che abbiamo realizzato oggi per le strade di Napoli. Cari amici, cari amiche di Team Live on 4G, io sempre da solo, col mio braccetto, col mio tablet, sono arrivato dietro il palco con Nino D'Angelo. Wow. Grande Nino. Allora, innanzitutto, questa sera Nino non canta, giusto? Ma non sono qui perché si fa un'intervista, insomma, per questa Repubblica delle Idee, per Web Notte. Insomma. Esatto, allora sa tutto, giustamente, con due giornalisti che sono il non plus ultra, abbiamo avuto anche ospiti, Castaldo e Assante, quindi io arrivo qui e faccio, diciamo, il povero ignorantello, però io parlo come uno, che ne so, di Trento, che non è di Napoli. Tu a Napoli sei un mito, da quanti... sì, lo sei, da quanti anni, diciamocelo, da quanti anni? Da quanto anno sono un mito? Da quando si può dire, dai, anche se... Penso da quando sono nato. Perfetto, diamoci 2-3 anni. Se uno è un mito, nasce. È vero. Ascoltami, allora... tu sei... sentite come lo cercano già. Facciamo veloci, ragazzi, perché qui c'è la folla che... Ma non c'è Candali. Esatto. No. Allora, tu sei... negli anni 60 c'erano i Musicarelli, c'erano, no, i grandi successi di cinema e... Negli anni 60 mi è troppo presto. Esatto. Dico, poi quelli... più vecchio di quello che sono. Ti dico, appunto, poi quelli sono passati, ma tu però negli anni 80, diciamo, tu hai continuato questa tradizione... Negli anni 80, bravo. Dagli anni 80 in poi, questo ci sono arrivato, e hai messo insieme, diciamo, la sceneggiata che c'era già da prima, che insomma. Perché non c'è azzeccherino. Niente, però siccome tu sei ignorante, hai detto, quindi lo puoi anche dire. E lo posso dire, certo, io sono ignorante. Io già quando cose righe che sono ignorante. Però cantare sai cantare, insomma. Non lo so perché lo deve dire il pubblico. Ascolta, allora, oggi abbiamo fatto un giro per il centro, no? Per Napoli, Chiaia, eccetera. Secondo te qual è la canzone? Abbiamo chiesto alla gente di cantare le tue canzoni, quella che volevano loro. Secondo te qual è la canzone che è stata più cantata da la gente in giro per Napoli? Non lo so, forse Chiara, ma Nugenza una maglietta, maledetto treno. Nugenza una maglietta. Nugenza una maglietta. Io poi ho fatto pure senza giacca e cravatta, no? Sì. Nugenza una maglietta senza giacca e cravatta. Infatti, quando ero ragazzo mi dicevo, tu vuoi aprire un bello magazzino di vestiti? Ascolta, allora tu continui, adesso fai anche teatro. Ma sai, poi tu quando prendi il treno fai tutto ciò che c'è da fare su questo treno, tu prendi e lo fai. Qualche volta fai una cosa buona, qualche volta sbagliata, però l'importante è che rimani te stesso. Anche se facessi una cosa sbagliata, ormai dopo tutto quello di buono che hai fatto a Napoli, passano soprattutto, insomma, anche se ne sbagliassi 2-3 qua sei talmente amato. No, perché poi da un certo punto in poi tu puoi fare pure delle cose più così, diciamo. La gente ti vuole bene per quello che sei. E per quello che hai dato, insomma, che è dato. Indimenticabile. Sì. Va bene. Allora, noi ti auguriamo, visto che ti stanno cercando alla grande, perché anche se non canti, comunque la gente ti vuole sentire, noi ti auguriamo buona serata, adesso arrivano i giornalisti quelli seri, perché noi siamo sempre così. Va bene, falli sognare anche solo quelle parole senza musica, poi secondo me qualcosina poi... Ne dà un po'. Va bene. Forza Napoli. E adesso vediamo il video con le sue canzoni cantate da napoletani. Vai. Ciao Nino, vai. Grande. Ciao. Noi, nisula, vicina, o stessa tavolina, una birra gelata come noi. Popcorn e patatine, c'è ricordà, quella che c'è stata, quella che non può stare. Una nuova bambina fa l'amore e libertà. Io con il mio sogno sciocco di felicità. Sei il più grande cantante dopo, diciamo, dopo qualcun altro. Ma Merola, via. Il re. Forza Napoli, in da luce sti vagiuna, che ci sono dei problemi, e si mettono a cantare. Napoli, Napoli, Napoli. Batti in va, abbracciaci mi preso da stasera. C'era sei cresciuta troppo in fretta, colpa del tuo amore a prima vista, se non hai trovato l'uomo giusto ancora.
Nel frattempo vi faccio anche un po' di pubblicità, signore, certo. E signori, guardate qui, e voilà, per il signor Nino D'Angelo, se vuole acquistare la Folletto, il mio numero ce l'ha il nostro amico. Questo? Sì, sì, aspettiamo. Nino, che cacchio hai registrato? All'epoca il caschetto biondo. Sì, tu c'hai il adesso, caschetto. Adesso, esatto, questo. Sto cercando di imitarlo. No, Nino, ti voglio bene. Ah, questa è un'altra ancora, aspetta. L'unio vero che è fornuto, tu stai qua in da raggi che non sa più a Luca. Adesso tu che hai fatto tanto per Napoli, perché te ne sei scappato? Invece D'Angelo è povera, ma te ne ha ancora un cuore. Ormai già una carriera infinita. Ha dato, però le sue tracce restano. E a noi fa piacere che restano con noi, perché diciamo che la canzone napoletana parte anche da lui. Non si c'è la stessa gomma si cagnate, non si c'è quella caccia conosciuta, abbascio l'idere innamorati, c'è simbrato amore sotto le stelle. Ciao Nino. Ed ecco Nino che arriva sul palco, accolto dalla folla, anche se non canta, è sempre amatissimo. È tutto, grazie. A voi studio. Grazie.